Musica Nel pieno rispetto delle regole di sicurezza vogliamo passare il momento assieme, uniti e vicini per celebrare il nostro paese. Immaginiamo più giovane, più dinamica, più inclusiva, in sostanza anche più ricca. Musica Giovani svizzeri, buonasera. Vi siete persi i festeggiamenti alla Società Svizzera? Eravamo in tantissimi giovani. Ebbè allora tanti auguri a voi per la festa nazionale e vi auguriamo di festeggiare con tanti amici. Un augurio dalla sezione giovani della Società Svizzera di Milano e dall'Unione Giovani Svizzeri. Musica Un paese affidabile, serio, è gestito bene, è un piacere a darci. Musica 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 Grazie a tutti Grazie a tutti